Dal 1870 c'è una storia che vive nel cuore del Trentino. Non narra solo l'amore tra una nobile donna e un farmacista. È unione di passato e futuro. La storia della distilleria Bertagnolli. Non serve un teatro per raccontarla. Il suo palcoscenico naturale sono le montagne del Trentino, il verde dei suoi boschi, le acque cristalline e la ricchezza dei suoi vigneti. Ed è proprio qui, nella Piana Rotagliana, racchiusa tra due fiumi e circondata delle Dolomiti del Brenta, che la storia della famiglia Bertagnolli diventa la storia della distillazione trentina. Quando gli antichi segreti della distillazione si sposano con la tecnologia in una perfetta sintesi tra innovazione e artigianalità, il risultato è una grappa d'autore. Da cinque generazioni produciamo distillati di qualità e li consegniamo con amore al tempo per un paziente invecchiamento. È questa la nostra più grande passione, quella per l'eccellenza. L'amore è un fatto di attimi intensi da assaporare insieme. Un abbraccio avvolgente, profumi che scaldano il cuore. In ogni sorso dei distillati Bertagnolli c'è tutto l'amore per i sapore intensi e le emozioni pure. Una varietà di aromi persistenti, capaci di farvi innamorare. Distilleria Bertagnolli Cuore Trentino